Meno, ma che c'hai? Vogliate scherzare? Meno, ma che fai? Meno, basta, adesso basta, basta Meno, basta, basta, questo è l'ultimo Meno, ma che vuoi fare? Piacere, ti prendo, dai che mi fatti così, Meno, basta, ma che t'ho fatto? Meno, ma che vuoi? Si può sapere che vuoi da me? Mi vuoi vedere nuda? Sei questo che vuoi da me? Guardate, che io mi spoglio, eh? Tutto mi levo Raccogli la carta e lasciami studiare